E' un lipstick state On the front love of my left side brains I knew I wouldn't forget you And so I went and let you blow my mind Vi auguriamo tanta felicità per il vostro matrimonio E speriamo che voi siete felici per 150 anni Almeno Michi, Gianni e Federico Ciao Cosa auguriamo Zia Michi e Zia Daniele? Dai Zia Amore! Vi auguri! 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 Congratulazioni, Michi e Gora e tantissimi auguri Noi siamo davanti insieme Ciao Michi, tanti auguri! Ciao Michi, auguri! Auguri Michi! Ciao Dani, ciao Michi, auguri! Devi fare gli auguri alla Michi Auguri Michi! Ci vogliamo bene! Oh Daniele, sono qui oggi per farti i migliori auguri per il tuo matrimonio Devo farteli suonando? No, meglio di no Perché da solo non sarei in grado Quindi sono qua con una persona speciale Ecco Ciao a tutti Volevo farvi anche io gli auguri Non sono comunque solo Vi presento Mr. Fabio Olivari Noi siamo il Magic Trio E oggi siamo qua per te E ora Ragazzi, tanti auguri Tanti auguri! Ciao ragazzi! Ciao ragazzi! Super mega tantissimi feste auguri Di matrimonio e di felicissima vita insieme Tanti super latini che sto usando Mamma mia, sì E godetevi questo giorno perché vola Che non ve ne accorgete nemmeno Anzi, magari è anche già volato Bisogna vedere quando vedete questo video Non lo sappiamo Esatto Auguri! Ciao auguri! Viva gli sposi, un bacio! E' bello di chiedere i bimppanti! Chissimi auguri di felice matrimonio a Michela E' bello di chiedere i bimppanti Come si chiamava? Dai, è un domico di infanzia Dai, figlio di Vana Daniele Tanti auguri anche a Daniele Auguri! Viva gli sposi! Buongiorno! Oggi siamo qua Davanti alla declatonna Con Antonio Saludando E niente Siamo qua Per salutare i nostri amici Michela e Daniele Che oggi coronano il loro amore Che nacque un po' qua In questo posto Che alle 8 Che tranta pirulanne Non ha mai toppe Sbocciò l'amore E niente Oggi ci facciamo tanti auguri Tante felicitazioni E ci auguriamo tante cose belle E buone Tanto amore Perché se lo meritano Perché sono tu bravi ragazzi E' vero Antò? E' vero! Augurissimi Un bacione! Belle gioie! Tanti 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 auguri! Figli, maschi Almeno mi manda Laura Ciao belle gioie! Auguri ancora! Per Michela e per Daniele Alleluia Ti ringrazio mio Signore Alleluia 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 Unatic it Guopale Alleluia Alleluia Alleluia